È un brano originale composto su una melodia già simile, scopiazzata, ma nei limiti delle regole dettate dalla SIAE, che noi rispettiamo. Ah, il brano si intitola La canzone di Marinelli. C'è un giro a vuoto all'inizio, lungo per entrare nell'atmosfera. Questa di Marinelli è la storia vera, che ci voleva cacciare il 31 sera. Ma un giorno Matteo Renzi gliel'ha detto, cacciali a Ferragosto, poi senza tetto. Si può applaudire. Sono 10 strofe. Nel letto si decide sorti, mentre nell'assemblea volava morti. Un bacio della Di Biase a Franceschini decise del teatro i volgar destini. Qua c'è la modulazione. Ecco la spaccatura tra gli occupanti, ecco vi sgomberiamo tutti quanti. E mentre si preparava il celerino, Barani strattava con maravidino. E qui invece entriamo più nel dramma della Marinelli. Tanto la Marinelli con la ciabatta già stava pregustando la disfatta. La chiama Franceschini preoccupato, qua rischia di cascar l'assessorato. Gira buono. È uscita un'agenzia, l'ha detto l'ANSA, nell'assemblea ci sono dolor di panza. Questa notte militante non si frena, apostrofo il compagno Fulvio Molera. E qui un altro ulteriore passaggio. Allora si propose Sinibaldi, vado a trattare io con gli Spavaldi, io offro casa e non finestra, orsù ingoiate in fretta sta minestra. Ecco la risposta degli occupanti, sulla data non ci sono santi, da sto teatro non ci sgombrerai, ci autorizza l'ex ministro Bravo. Via cara Marinelli, questa sera t'abbiamo rovinato l'atmosfera, anche se i desideri accenderai, quest'anno tu in vacanza non ci vai. Noi ci trasformeremo in carovana, non resisteremo settimana, poi ci dedichi... Ricomincio. Perché è un po' duro da dire che ci trasformeremo in carovana, perché meno del culo, ve lo dico proprio così. Noi ci trasformeremo in carovana, non resisteremo settimana, poi ci dedicheremo con parsimonia ad occupare spazi anche in culogna. Drammatica e triste strofa. Questa di Marinelli è la storia vera, che ci vuole cacciare il 31 sera, dovessi poi mandarci giù in galera,
non fermerai la nostra primavera.